Ciao, siamo qui di nuovo con Chiara. Ciao Chiara, ciao. Molto contenta di essere di nuovo con te. Io. Anche perché se impazziamo, il litigo per truccarti tutte le volte, però devo dire che mi diverto tantissimo con te. Oggi andiamo a vedere un trucco che si chiama Evergreen, perché il green, il colore verde, è un colore che abbiamo visto che ti sta benissimo proprio in seguito al tuo cambiamento nel colore dei capelli, che vira il rosso, verde. Ed è un colore che ti piace anche a te. Sì. Quindi andremo a utilizzare una palette Pop Art che è tutta attorno ai colori dei verdi per creare questo trucco Evergreen. Applico come primo prodotto il primer perfetto per andare a migliorare la grana della pelle otticamente e per rendere facile la stesura del fondotinta e aiuta anche a fissarlo. Applico anche il primer occhi che crea la base perfetta per fissare l'ombretto e per fare in modo che non si canalizzi nelle piccole rughe d'espressione con un effetto lunga tenuta. Successivamente applico il fondotinta Active Light che va immediatamente a dare luminosità alla pelle rendendola fresca e luminosa e corregge otticamente anche questo tutte le piccole imperfezioni come pori aperti e piccole rughette d'espressione. Correggo le occhiaie con Magic Concealer e successivamente applico Luminous Touch in un colore leggermente più chiaro, perfetto per illuminare le zone d'ombra del viso e per dare globalmente alla pelle un aspetto perfetto e luminoso. Fisso il make-up con Silk Touch Compact Powder e vado a scolpirlo con la For Sun Bronzing Powder utilizzando il colore centrale per scaldare l'incarnato. Realizzo il trucco degli occhi con la palette Pop Art numero 004, una palette che ruota attorno ai colori dei verdi, dei marroni, dei naturali e dei beige, che è creata da 9 ombretti dal diverso finish makeup, perfetto per realizzare questo makeup. Creo la struttura del make-up con la matita marrone che applico vicino al condotto lacrimale e nella parte finale dell'occhio e con la Matte Lust verde che applico nella parte centrale dell'occhio e nella rima ciliare inferiore. Applico sulla matita Matte Lust il color verde pavone e anche sulla rima ciliare inferiore. Applichiamo ora vicino al condotto lacrimale e nella coda dell'occhio il marrone. Così piangerò marrone. Esatto. Ora applico il colore tortora chiaro nella parte centrale della palpebra mobile. Sfumo il marrone scuro fra palpebra mobile e palpebra fissa con il colore beige. Andiamo a sfumare l'ombreggiatura che abbiamo creato con il colore oro giallo. Intensifichiamo l'angolo dell'arcata sopraccigliare e vicino al condotto lacrimale con il bianco. Per creare un volume smisurato e ciglia esagerate applichiamo il mascara Vamp. Creiamo un prezioso punto luce con Diamond Eyeliner numero 01 per creare preziosi riflessi glitterati. Sulle labbra un effetto nudo con pupa volume numero 100.